Sembra di essere a novembre in molti alpeggi veneti, ennesimo segnale della siccità che sta colpendo pesantemente l'agricoltura e gli allevamenti della nostra regione. Con il risultato che in molte maglie diversi capi sono già stati messi in asciutta e la produzione di latte e quindi di burro e formaggi tipici è calata del 30%. Non va meglio in pianura con meleti già scottati dal sole e vendemmie abbondantemente anticipate. Nel Padovano ho già raccolto il Pinot Grigio, mentre subito dopo Ferragosto toccherà il Prosecco, per il quale già si prevede un sensibile calo di produzione. Segni di un cambiamento climatico costante negli anni, per il quale Coldiretti Veneto chiede interventi immediati, ma soprattutto prevenzione per il futuro. È di oltre 3 miliardi di euro il valore soltanto parziale di perdita a carico dell'agricoltura a causa della situazione climatica che stiamo attraversando. Serve subito un piano strategico importante, immediato, da mettere a disposizione con risorse cospicue per fronteggiare soprattutto il tema della gestione dell'acqua, che oggi non può più essere rimandato. Servono invasi, serve raccogliere l'acqua piovana, serve mettere a disposizione, insieme alle nuove tecnologie genetiche, sia vegetali che zootecniche, per consentire alla nostra agricoltura di poter fronteggiare il cambiamento climatico e di poter continuare a garantire ai nostri consumatori, ai nostri cittadini, produzioni agricole di altissimo valore e soprattutto utili alla nostra salute.